Calcio d'inizio battuto dall'Ischia, prontamente battuta, prende posizione Baldassi verso il centro, il cross non viene fermato da Marano e poi in qualche modo libera Farris, doppia trasferta praticamente da isola a isola. Intanto Budoni in avanti, qui il contatto tra Santoro e Chiarello. Intanto seguiamo questa azione dell'Ischia con Buono che innesca Damiano. Damiano fa fuori Marano e mette in rete, passa in vantaggio l'Ischia. Per Scolaro, a destra per Lancioni, si porta il pallone sul mancino, inseguito da Buono. Lancioni la mette direttamente in porta. Quindi Santoro di tacco a Mugù per Raimo, bella azione del Budoni, Raimo arriva sul fondo da sinistra, il cross di Raimo, Lancioni di testa! Va Raimo verso la porta, palla lato, uno contro uno con Buono, si avvicina anche Arcamone, Lancioni la mette dentro per Scolaro, lo spazio per Scolaro, il suo tiro finisce a lato. Serve Baldassi in profondità, da Baldassi a Florio, Florio a spazio, entra in area di rigore, Florio è la grande parata di Marano. Difesa dell'Ischia, quindi Talamo mette in movimento Baldassi, da Baldassi a Florio, si distende l'Ischia, da Florio dentro per Patalano, Patalano è solo davanti al portiere e arriva il raddoppio dell'Ischia con Alessandro Patalano, altra azione in velocità della squadra gialloblu. Intanto partiti con il Budoni che manovra il primo pallone, quindi Raimo di testa, pallone che non arriva dalle parti di Amugu, quindi è un pallone davanti per Baldassi, Baldassi fa fuori Farris, il sinistro di Baldassi e l'Ischia si presenta così nel secondo tempo, il terzo gol realizzato da Valerio Baldassi che poi la perde sull'intervento di Patalano, pericoloso l'Ischia con Patalano che lancia dalle parti di Baldassi, l'uno contro uno con Farris, c'è Ortensi di rimonta, Baldassi. Pallone al centro, a vuoto Talamo, il pallone ancora Buono per Patalano, dentro per Talamo, la posizione è regolare e arriva il gol del 4-0, firmato da Nicola Talamo. E su questo controllo del metronomo del centrocampo ischitano finisce la gara del comunale, vittoria netta e di autorità dell'Ischia che si impone per 4-0.